Ciao ragazzi e bentornate questo è un trucco per capodanno quindi un trucco pieno di glitter, pieno di luminosità e un trucco molto disco in alcuni tratti perchè ha dei glitter davvero carini che vi farò vedere nel tutorial intanto vi mostro i video dove li ho comprati ed è in un negoziato di bricolage tipo Brico Center Brico, Brico Fair questi negozi qui che sono questi glitter, che sono dei glitter per decoupage ma vanno tranquillamente bene anche per gli occhi semplicemente perchè sono delle polveri questi in particolare non sono finissimi come i glitter che si usano solitamente per il trucco ma sono un pochettino più doppi ma l'effetto è veramente molto bello sembrano dei glitter argento ma hanno dei riflessi verdi, rossi, rosa dipende da dove proviene la luce e crea questi riflessi particolari come ho attaccato i glitter? che è una domanda che mi fanno spessissimo sia attraverso il blog sia attraverso l'e-mail io ho trovato la colla per glitter perfetta che è questa base della neve make up appunto ruggiata per make up che come base ombretto fa letteralmente schifo ma come colla per glitter è ottima infatti attacca tranquillamente i glitter e non li fa cadere appunto non fa formare il fallout sotto cosa molto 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 probabile per i glitter quindi io ve la consiglio tranquillamente se l'avete in casa e anche a voi non piace come base ombretto vi consiglio di usare in questo modo poi cos'altro ho usato un semplice ombretto matt nero e un ombretto viola sempre matt, matt satinato per il resto del viso invece ho usato questo blush della Elf che è il Berry Mary che è questo e molto molto luminoso il All Over Highlight della Kiko nel colore 06 che è un argento con dei riflessi rosati è un sottosono rosa come potete vedere e dà appunto questa luminosità che spero si veda dal video non so se la percepite ma dal vivo è molto molto luminoso quindi lo consiglio per capodanno ma non per tutti i giorni però provatelo ho usato anche le ciglia finte che sono dell'Ardel e sono le numero 105 vi mostro vi faccio un close up del trucco così lo vedrete in anteprima prima del tutorial è un trucco come potete vedere molto luminoso molto capodanno ma credo sia davvero carino all'interno c'è una matita bianca e sotto un po' di ombretto nero scumato ok ragazze vi lascio al tutorial buona visione un bacio grazie a tutti grazie a tutti No matter what you do or what I have to say Kicking and screaming, just drag me out of here I will cause you sorrow and I will not end this way No, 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 you can't go I thought you'd said you'd know No, I didn't think so I am wide awake and immersed in confusion I'm only busted up and lost in this illusion And if I had just one little spark inside of me Would it be so scared the dark side of me? I refuse to be something that I'm not Just to be who you are, just to get what you have got I won't accept restraint and I will not hide behind fear Yeah, I will be afraid but I'll stand up, I will stay right here So wait No, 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 you can't go I thought you said you'd know I didn't think so I am wide awake and immersed in confusion I am wide awake and lost in disillusion And if I had just one little spark inside of me I wouldn't be so scared the dark side of me Of me, of me, of me, of me I am wide awake and lost in the darkness I would be so scared the dark side of me And if I had just one little spark, I would be so scared the dark side of me I will fight you every step of the way No matter what you do or what I have to say Kicking and screaming, just drag me out of here I will cause you sorrow and I will not end this way No, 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 you can't